Canto quarto. Un tuono risveglia Dante che si trova oltre l'Acheronte e si trova nel primo cerchio, o limbo, dove ci sono le anime buone che non conobbero la vera fede, bambini morti prima di essere battezzati, anime di uomini e donne che vissero onestamente ma prima di Cristo e dunque non conobbero il battesimo. Qui ci sono grandi poeti antichi e altri spiriti magni che abitano un nobile e luminoso castello. Non subiscono pene fisiche, ma solo un perpetuo vano desiderio di accedere alla beatitudine celeste. Qui i grandi poeti dell'antichità, Omero, Ovidio, Orazio, Lucano, accolgono Virgilio con «Onorate l'altissimo poeta». Ma ci sono anche gli eroi, fra cui Ettore, Enea, Cesare e in disparte il Saladino. Più in alto ancora Platone, Aristotele, Democrito. Dante qui rivela tutta la sua riverenza e anche il suo debito verso la classicità. Ruppemi l'alto sonno nella testa un greve tuono, sì che io mi riscossi come persona che è per forza desta, e l'occhio riposato intorno mossi, dritto levato, e fiso riguardai per conoscer lo loco dove io fossi. Vero è che in sulla proda mi trovai della valle d'abisso dolorosa, che in trono accoglie di infiniti guai. Oscura e profonda era e nebulosa, tanto che per ficcarlo viso a fondo io non vi discernea alcuna cosa. Or discendiam qua giù nel cieco mondo, cominciò il poeta tutto smorto. Io sarò primo e tu sarai secondo. Ed io, che del color mi fui accorto, dissi: come verrò se tu paventi, che suoli al mio dubbiare esser conforto? Ed egli a me: l'angoscia delle genti che son qua giù nel viso mi dipigne quella pietà che tu per tema senti. Andiam, che la via lunga ne sospigne. Così si mise e così mi fe entrare nel primo cerchio che l'abisso cigne. Quivi, secondo che per ascoltare non avea pianto mai che di sospiri che l'aura eterna facevan tremare. Ciò avvenia di duol senza martiri, che avean le turbe, che eran molte e grandi, di infanti e di femmine e di viri. Lo buon maestro a me: tu non dimandi che spiriti son questi che tu vedi? Or vo che sappi, innanzi che più andi, ch'ei non peccaro, e s'elli hanno mercedi, non basta, perché non ebber battesmo, che è porta della fede che tu credi. E se furon dinanzi al cristianesimo, non adoraron debitamente a Dio. E di questi cotai sono io medesimo. Per tai difetti, non per altro rio, semo perduti, e sol di tanto offesi che senza speme vivemo in disio. Gran duol mi prese al cor quando lo intesi, però che gente di molto valore conobbi che in quel limbo eran sospesi. Dimmi, maestro mio, dimmi, Signore, cominciai io per voler essere certo di quella fede che vince ogni errore. Uscicci mai qualcuno, o per suo merto o per altrui, che poi fosse beato? E quei che intese il mio parlar coverto rispose: io era nuovo in questo stato quando ci vidi venire un possente con segno di vittoria coronato.
trasseci l'ombra del primo parente, d'Abel suo figlio e quella di Noè, di Moisè legista ed ubbidiente, Abraham patriarca e David re, Israele con lo padre e con suoi nati, e con Rachele per cui tanto fe, e molti altri, e fece li beati. E vo che sappi che, dinanzi ad essi, spiriti umani non eran salvati. Non lasciavam l'andar perché i dicessi, ma passavam la selva tuttavia, la selva, dico, di spiriti spessi. Non era lunga ancor la nostra via di qua dal sonno, quando io vidi un fuoco che misperio di tenebre vincia. Di lungi ne eravamo ancora un poco, ma non sì ch'io non discernessi in parte correvol gente possedea quel loco. Or tu che onori scienza ed arte, questi chi son c'hanno cotanto onoranza che dal mondo degli altri li diparte? E quelli a me l'onorata nominanza che di lor suona su nella tua vita, grazia acquista in ciel che si li avanza. Intanto voce fu per me udita: onorate l'altissimo poeta, l'ombra sua torna che era dipartita. Poiché la voce fu restata e queta, vidi quattro grand'ombre a noi venire, sembianza avevan né trista né lieta. Lo buon maestro cominciò a dire: mira colui con quella spada in mano che vien dinanzi ai tre sì come sire. Quelli è Omero, poeta sovrano. L'altro è Orazio, satiro, che viene. Ovidio il terzo e l'ultimo Lucano. Però che ciascun meco si convene nel nome che sonò la voce sola, fannomi onore e di ciò fanno bene. Così vid'io adunar la bella scola di quel signor dell'altissimo canto che sovra gli altri com'aquila vola. Da che ben ragionato insieme alquanto volsersi a me con salutevol cenno e il mio maestro sorrise di tanto e più d'onore ancora assai mi fenno che sì mi fecer della loro schiera sicch'io fui sesto tra cotanto senno. Così andammo infino alla lumera parlando cose che il tacere è bello siccome era il parlar colà dov'era. Venimmo al piede d'un nobile castello sette volte cerchiato d'alte mura difeso intorno d'un bel fiumicello. Questo passammo come terra dura. Per sette porte intrai con questi savi, giugnemmo in prato di fresca verdura. Genti veran con occhi tardi e gravi, di grande autorità nei lor sembianti, parlavan rado, con voci soavi. Traemmoci così da l'un de canti in loco aperto, luminoso e alto, sì che veder si potien tutti quanti. Colà, diritto, sovra il verde smalto, mi fuor mostrati gli spiriti magni che del vedere in me stesso m'essalto. Vidi le lettra con molti compagni, tra i quali conobbi Ettor ed Enea, Cesare armato con gli occhi grifagni. Vedi Camilla e la Pantasilea, dall'altra parte vidi il re Latino, che con Lavinia sua figlia sedea. Vidi quel Bruto che cacciò Tarquinio, Lucrezia, Iulia, Marzia e Corniglia, e solo, in parte,
vidi il Saladino. Poi che innalzai un poco più le ciglia, vidi il maestro di color che sanno seder tra filosofica famiglia. Tutti lo miran, tutti onor li fanno. Qui vivi Dio Socrate e Platone, che innanzi agli altri più presso li stanno. Democrito, che il mondo a caso pone, Diogenes, Anassagora e Tale, Empedocles, Eraclito e Zenone. E vidi il buon accoglitor del quale, Diascoride dico, e vidi Orfeo, Tullio, Elino e Seneca Morale, Euclide, Geometra e Tolomeo, Ippocrate, Avicenna e Galieno, Averois, che il gran Comento Feo. Io non posso ritrar di tutti a pieno, però che sì mi caccia il lungo tema, che molte volte al fatto il dir vien meno. La sesta compagnia in due si scema, per altra via mi mena il sabio duca, fuor della queta, nell'aura che trema, e vegno in parte ove non è che Luca. Mi è caduto proprio a tempo.